5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 5 lunga, 50 al palo tornante destro. Al palo tornante destro. Per sinistra, in destra 50, destra 5, in sinistra 5, in sinistra 3 più lunga, la pianta chiude molto, in destra 4, sudosso, in sinistra 4 chiude, in destra 100, sinistra 5, in sinistra 4, infine Piloni chiude, sinistra 3 più gira. In destra, destra 4 chiude, in sinistra meno, destra, in tornante sinistro, per destra 4, 2 tempi, in ritarda, destra 2 lunga chiude. In sinistra, in sinistra, per destra 4 lunga, 50 al cartello. Sinistra 4 lunga, sinistra 4 lunga, per destra, sudosso, in sinistra 5, per destra, sinistra 4 lunga chiude, in destra 4, 2 tempi, in sinistra 3 più apre. Per destra 5 lunga, destra 5 lunga, 150, sinistra 5, in destra 5 chiude, in sinistra 5, 50, chicane, destra, 50. Destra 5, per sinistra 4, meno chiude, molto, non tagliare. In destra, in destra 2, 2 tempi, in secondo, non stringere. In sinistra 1, per sinistra 4, 2 tempi, in destra 2 più, per sinistra 3 più lunga, per sinistra 3 più lunga, per destra, destra in sinistra 4, gira molto, 50. Al cartello, sinistra 5 lunga, chiude, in destra 4, meno, meno, lunga, chiude, in sinistra 2 lunga, in destra 2, in sinistra 4 lunga, in destra 2 meno, per destra sporca. In sinistra 2, 2 meno, per destra sporca, in sinistra 3 più, gira molto, molto, per sinistra, in destra 2, vai, in sinistra 4 lunga, 50. Al cartello, sinistra 4 meno, chiude, in destra 2 più lunga, 50. Sinistra 3 più, non tagliare, in destra, sinistra 4, gira, in destra 3 più, più lunga, per sinistra, destra 3 più, più lunga, per sinistra 5 lunga, 100. Al cartello, chicane, destra doppia, chicane, destra doppia, 100. Destra 4 lunga, chiude, in sinistra 4 lunga, vai, destra 4 lunga, chiude, in sinistra 4 lunga, vai, 50. Alla pianta, alla pianta, destra 4 meno, meno, gira, in sinistra 4 meno, meno, gira, 50. Destra 4 chiude, per destra 5 meno, meno, lunga, 50. Destra, in sinistra 4, meno lunga, chiude molto, sinistra 4? Meno lunga, chiude molto, in destra, sinistra 3 più lunga, vai, in destra, sinistra 4, tornante sinistro, per destra 4, gira, in sinistra 3 più, per destra 4 lunga, 50. Sinistra 4 lunga, in destra 2, gira, sinistra 4 lunga, in destra 2, gira, per destra 3 più lunga, per destra 3 più lunga, in sinistra 4 gira molto, alla betulla ancora poco, poi vai, alla betulla ancora poco, poi vai. Per destra 5, non ridere, in sinistra 5 lunga, per destra 5 lunga, in sinistra 5 lunga, 50. Sinistra 5, in sinistra 4 lunga, in destra 5, in destra 5, 50. Per destra 5, per destra 4, meno meno, gira, per sinistra, sinistra 4 lunga, lunga, in sinistra 5 lunga, 50. Sinistra 5 lunga, per destra 5 lunga, in sinistra 5, 50. Sinistra 5, 50. Sinistra 5, in destra 3 più, in destra 2. occhio al cartello bravo Luca, bravo nooo